Ciao! Sta iniziando la stagione invernale? E tu non hai la tavola pronta? Tranquillo! Adesso la prepariamo insieme. È talmente semplice che lo può fare chiunque. Lei è la mia vecchia tavola e se guardandola così pensate che questi segni vogliano dire che non è in buone condizioni, a fine video vi ricrederete. La nostra area di lavoro sarà un semplice telo e 2 cavalletti sul quale appoggiamo la nuova tavola. Bella, eh? Posizioniamo la tavola con il fondo verso l'alto e poi la ancoriamo con 2 morsetti. Tutto ciò di cui abbiamo bisogno è un accendino, una candeletta per la riparazione, l'asciolina, un pezzetto di plastica per raschiarla, un affilalamine, uno scopettone, un tovagliolo, possibilmente usato perché attacca meglio, e un ferro da stiro rubato a vostra mamma. Ma? Dove sta il ferro da stiro? Sta lì a fianco al mobiletto, che ce devi fa? È una cosa alla tavola. No, tipo che quello è buono, No, tranquillo. Grazie, mamma. Ok, ci siamo. Le lame. Per tenerle pulite le immergo dentro acqua e alcol. Prima di iniziare diamo una bella pulita alla tavola. Buonasera. Perché stai qua? Serviva lamina e sciolina. Mi hanno indirizzato qui. 2 milioni di euro mi devi dare cash. Oh, sono fatte Sì, bene. tanto. Sono fatte bene. Vabbè, allora io non la consiglio. Brava, ciao. Facciamo prima quella della signorina. Come vedete la sciolina tolta è pochissima. Questo perché? Perché le vedete queste parti bianche qui? E non sentite che è plasticoso? Vuol dire che la sciolina non c'è più sulla tavola. E oltre ad andare a rovinare il fondo, vi rallenterà molto. Vi faccio vedere subito la differenza con una tavola sciolinata. Vedete anche contro luce la differenza? Guardate questa qui quanto luccica. Questa è da sciolinare, questa è sciolinata. Inoltre la vedete questa parte che sembra rovinata? In realtà il tail e il pop non toccano la neve, o comunque toccano poco, e quindi anche al tatto si percepisce che questa è sciolina. Quindi quando andremo a stendere la sciolina non ci soffermiamo troppo su queste parti qui, piuttosto avrei cura di stenderla vicino alla lamina. Però una passatina male non fa, quindi la rimuoviamo anche lì. Vedete? Era semplicemente sciolina. E poi diamo una leggera passata con lo scopettone. Con lo scopettone non facciamo nient'altro che sostituire le spazzole dalla più dura, sì è dura, alla più morbida. Adesso ce l'ho però, le uso. Dura l'abbiamo passata, adesso la media. E poi la morbida. Adesso che l'abbiamo portata praticamente al grezzo, iniziamo con squagliare la candeletta sui fori profondi. Vabbè. Aspettiamo che si asciuga e poi andiamo con la spatola a rimuovere l'eccesso. In questo modo abbiamo riparato la tavola. Vedete che la candela è nera? Ovviamente tende a bruciarsi. Non fa niente se vi cade sulla tavola. L'unica cosa è che il disegno potrebbe non essere perfetto, come in questo caso, ma meglio avere una tavola più brutta e come vedete riparata che una tavola bella ma rovinata. Riprendiamo la spatola e rimuoviamo l'eccesso. Mi sembra ben fatta. Vedete la riparazione come diventa? Tanto poi al lavoro finito non si nota niente. Adesso passiamo alle lamine. Per prima cosa la lamina non deve essere rotta. Questa è praticamente perfetta.
se dovesse essere rotta c'è poco da fare. Nel 99% dei casi non è un lavoro che potete fare da soli e quindi è da portare in un centro specializzato. Mo te le faccio io le lamine, così te impari a portarmela. Lama, affila lamine e la andiamo ad inserire dentro. E se vedete, la lama ha un verso di utilizzo e sul bordo c'è una freccia che ve lo indica. Andiamo a appoggiare l'affilalamine sulla tavola e poi con una semplice pressione sia verso il basso che verso lo snowboard andiamo a tirare una linea dritta lungo tutta la lamina. Lo ripetiamo più volte, sempre dal nose verso il tail. Dovete creare questi truccioli. Stessa cosa facciamo per l'altra lamina. Vedete i truccioli che vi dicevo? Adesso ripetiamo la stessa operazione con le altre lame, fino alla grana più fina. Le lamine le abbiamo fatte. Per prima cosa passiamo l'asciolina lungo le lamine. E poi, per non usare sciolina inutile, non la faccio colare come ho fatto ora, ma scaldo il panetto e lo trascino sulla tavola. Così è come si dovrebbe presentare. Adesso la andiamo a sciogliere con il ferro e la lasciamo almeno una notte ferma, in modo tale che la sciolina venga assorbita dalla tavola. La temperatura deve essere tale da sciogliere la sciolina, ma non da bruciarla, e non rimanete troppo sullo stesso punto, altrimenti andrete ad intaccare sul fondo. Io inizio sempre con dei movimenti circolari e mi concentro principalmente vicino alla lamina. Tranquilli se la sciolina dovesse andare sulla lamina, perché tanto alla prima discesa la lamina è pulita. L'ultima passata la do sempre longitudinalmente. In che senso? Così è come si presenta la tavola appena sciolinata. Adesso la lasciamo riposare almeno una notte, per poi andarla a raschiare sia con la spatola che con le spazzole, proprio come abbiamo fatto prima. Non è necessario rifare il fondo ogni volta, tantomeno le lamine. Io però ad inizio stagione la faccio sempre, specialmente per quelle nuove. Adesso chiamiamo Matteo, che per il compleanno ci ha regalato le spazzole e ci aveva chiesto se potevamo preparargli gli sci. Oh? Dimmi. Ma te dovevo fare gli sci? Sì. No, ciao. Quindi tornando a noi, la mia vecchia tavola in che condizioni sta? Assolutamente buone. Tranquillo. Il fondo è stato totalmente riparato, al tatto non si sente nulla. Questa è semplicemente la candeletta che si è bruciata e quindi il colore è nero, ma non ci sono scalini, nemmeno qui e nemmeno controluce. Le lamine sono affilatissime e la sciolina è stata fatta. Adesso lo stesso trattamento lo facciamo alla mia tavola. L'ex proprietario praticamente sciava sul fondo, non c'è un minimo di sciolina. È stato i zingari, sono stati zingari! Per fortuna l'avevo visto già dalle foto, le condizioni sono ottime.
anche questa tavola è fatta, la lasciamo asciugare. Nel frattempo vi invito a iscrivervi al canale, non vedo l'ora di provarla. Ragazzi, sono veramente euforico. E mi raccomando, usate sempre la testa. Ragazzotti miei, è passato qualche giorno e quindi primo cavalletto, secondo cavalletto, tavola e togliamo la sciolina in eccesso. Sempre 4 dita dietro, pollici in basso e 45 gradi. All'inizio parto con la spatola grande. Buttiamo quella grande e prendiamo quella piccola. Per togliere la sciolina dalle lamine usiamo questo angoletto della spatola. Successivamente passiamo alla spazzola o, per chi non ce l'ha, allo scopettone. Non fatevi problemi a rimuovere tutta quanta la sciolina perché l'importante è quella che la tavola ha già assorbito. Siccome da noi anche quando la neve è naturale c'è sempre un po' di artificiale e utilizzano una neve abbastanza corrosiva, non vado ad utilizzare quella di ottone in modo che rimanga un leggero strato di sciolina che comunque un po' la protegge, quindi vado di nylon. Oh, ma vi siete iscritti al canale? 2 secondi, clicca qui, iscriviti e campanella. Buttiamo via quella di nylon, prendiamo quella più morbida e ripetiamo sempre lo stesso movimento. Ah, per chi vuole sciare in gruppo, vi ricordo di iscrivermi su Instagram. Il contatto lo trovate in descrizione. Ultima pulita con un tovagliolo, possibilmente sporco. Come vedete, ora la tavola è tutta quanta bella lucida. Al tatto è plasticosa. Se siete arrivati a questo punto, sapete come trattare bene le vostre tavole. Se il video vi è stato utile lasciate un mi piace, io ripeto la stessa operazione sulla mia tavola e noi ci vediamo sulla neve. Au revoir!